Per te. Tra mare, cieli chiari e scuri, testa e cuore, distinto naturale sgorga la poesia per te. Imprevisto si apre un fiore in me. Sboccia fuori stagione, fuori tempo, fuori luogo. E sono fuori di me per te, ma sogno anche di giorno. L'attimo, come il mio tempo in quadro si colora. Nel gelo indifferente si alza un pensiero grande. Si sgela il tuo sorriso, riarde il cuore assiderato, rivivono albe pure. Mi brucerò, ma questo sole fiero, di luce elegante. Bello vivace danza nel cuore acceso. Amo ballare, nasce l'armonia e le notte prendono il volo. Il pensiero per te annienta il male. Scansa l'indifferenza cortese, la bontà amara e l'inabile sorriso a seminare. Un giro tondo, la gaiezza di un tempo, la forza torna per attuare i sogni, i tuoi, quelli di altri e anche i miei. Un'amica, un amore, un mistero, non può essere male, oscura la mediocrità. È la vita che sempre ricomincia. Lascia che questo raggio di sole mi scaldi. Nel mare dei sentimenti gelati, respira tranquilla, questo vento tiepido come ed una carezza il tocco.